Allo mio accesso signore, anzi, ancora non lo ha spossessato. Ah, ma questo non lo ha spossessato, magari? Certo, domani potessi essere una legge come chissà il suo amore. Ascolti, signore. Caccia questo pezzo di terra? Oh! Se fossi avuta via, io non ce fa niente. La terra che ce fa? Niente! E così è una cucchiere che non ce fa figli. Ora vengo io da questo pezzo di terra, a zappo, a conso, ci faccio un pottoso, ci metto un cibo e spondavolo. Ah! Ha colattato l'alvo la terra? Ah mio! Ossia dice no, è mio picchi, picchi a terra io so. Ma la terra, caro Tosimone, non sape a capattene, non ha un frutto a qui, caccia paglia. E Tosimone, ossia dice che io so, perché ci teni i peri da sopra? E lì c'è una spaglia. Ma domani, lì c'è un cibo, a conso, c'è una montatetta, a resta la terra. Io ci metto un cibo e mi spondavolo! Ah! Tutto è un buon cibo, sei con me! Ah! Caccia Simone! Ossia non sa preoccupare le mie, io ne entro voglio. Io ci lascio, a conso, tutti bene. Io ci lascio la mia casa, c'è un giro verde, che glielo fuori hanno, con l'occhio, come un lucettone. A sera, mi cuccai allo sereno. Mi stigli fuori, camare parlando. Per l'atticello, un bambino di terreno, picchio mazzello, guardo nel damaro. Fami, ziti, lastimi, crepa cuore. Ma che per importa, sui sacchi pentari? dobbiamo vincere allenare, quando la loudly ciocia è dobbiamo un cuore. Canto del mio amore. Mia pizziotelli e piedi mozzina e vivo i suoi casa. Ma con me mangia! Ma nostra! Ma?! Allora stiamo advanced, figliabli a 냄새aka! Pardaggi! Ah! A meno della rosa! könntenoby aspetta. avanti vedete che tutti i costi è sistemato che qua mi ha lasciato un velo questo è più pesante avanti avanti ho sempre che era vicino che oggi mi trovo il nevo